la paura ce n'era tanta, da parte lui ce n'era parecchia. Anna, la moglie di Angelo, ci parla al telefono, con la voce rotta dall'emozione, cercando di ricordare quei terribili momenti prima del ricovero di suo marito. Da un paio d'anni Angelo lavorava a Casa Fenzi, dipendente della cooperativa Promozione Lavoro. Originario di Aragona, in Sicilia, era stato assunto nel 2018, diventando dipendente a tempo indeterminato l'anno successivo. Dopo 50 anni vissuti in Sicilia, Angelo aveva avuto il coraggio di cambiare vita, sempre sostenuto dall'amata moglie che l'aveva raggiunto a Conegliano. Angelo Fantucchio è la prima vittima fra gli assistenti sociosanitari in Veneto. Domenica prossima avrebbe compiuto 55 anni. Una persona solare, di cuore, non conosceva cosa fosse la differenza di persone, la differenza sociale. Lui aveva un sorriso, una parola buona, un abbraccio per tutti e poi per gli anziani della casa di riposo un angelo di nome e di fatto. Li trattava veramente come persone di famiglia. Una morte che ha lasciato tutti sgomenti, molti messaggi di cordoglio lasciati sulla sua pagina Facebook. Era uno degli operatori più stimati della casa di riposo, ma il contagio non l'ha risparmiato. Un anziano ospite di Casa Fenzi che aveva assistito, dopo il ricovero ospedaliero a Conegliano, era risultato positivo. Pochi giorni dopo Angelo aveva accusato i primi sintomi. E lui ha avuto contatto pure con questa paziente e dopodiché ha iniziato, diciamo, ad accusare i sintomi, ma era una febbricola e una tosse che nel corso dei giorni poi è diventata sempre più persistente per poi essere insopportabile. Nel frattempo i dipendenti delle case di riposo chiedono l'inclusione delle IPAB nel contratto sanitario regionale. Lo gridano a gran voce, visto che si stanno prendendo cura dei malati Covid, facendosi carico di buona parte del servizio sanitario regionale.